5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, stai a sinistra, al cartello, destra 3, 2, 2, 1, vai, 30, sinistra alla stradina, sinistra 3, 2, 1, tiene, chiude, in, destra 3, 2, 1, per, destra 3, 3, 2, 1, tieni, tieni, in, sinistra 3, 1, lunga, tieni, lunga, tieni, per testa 2, lunga, alla pianta, sinistra 4, 4 meno, vai, 30 in sinistra, al cartello, attenzione, ritarda, destra 3 meno meno, chiude, chiude, in, sinistra 3 meno, 80 addossato, attenzione, sinistra 3 meno meno, lunga, lunga, sinistra 3 meno meno, lunga, 30, per stai a sinistra, destra 3 meno, lunga, tieni, lunga, tieni, alla botte, destra 4 meno, vai, destra 4 meno, vai, 150 in destra, stai al centro, e destra 4 meno meno, subito, attenzione, alla pianta, ritarda, sinistra 2, tieni, chiude, 2, tieni, chiude, in, destra 2, lunga, gira, in, sinistra 4 meno, lunga, 50, allo spiazzo, sinistra 4 meno meno, sinistra 4 meno meno, e subito al cartello, sinistra 2, apre, sinistra 2, apre, eccola qua, per, destra 3 meno, in, sinistra 3 meno, in, ritarda, destra 3 meno meno, in, sinistra 3 meno meno, in, sinistra 3 meno meno, dosso, in, destra 2, in, destra 2, due tempi, chiude al secondo, chiude al secondo, per, sinistra 4, vai, 30, al cartello, ritarda, sinistra 2, lunga, sinistra 2, lunga, per, destra 4 meno vai 30 attenzione Bivio sinistra 2 in inversione destra in inversione destra vai zio come prima bravissimo vai in sinistra 2 e subito destra 2 chiude chiude in inversione sinistra vai bravissimo ok per destra 4 in sinistra 3 in destra 4 3 tempi diventa 3 alla pianta e al cartello chiude poco al cartello chiude poco 50 vai ai bidoni sinistra 3 30 al cipresso destra 3 meno in sinistra 3 meno meno lunga sinistra 3 meno meno lunga in destra 3 più destra 3 più per attenzione sinistra 2 no 80 80 a rail destra 3 meno meno lunga lunga in sinistra 2 lunga chiude lunga chiude in destra 3 lunga lunga apre lunga lunga apre in sinistra 3 meno sinistra 3 meno eccola qua in destra 3 meno e subito attenzione sinistra 2 muretti no muretti no in destra 4 meno 30 sconnessi alla cabina sinistra 3 meno meno sconnessa per destra 4 meno lunga e attenzione al palo diventa 3 meno meno tieni al palo diventa 3 meno meno tieni 50 destra 4 meno vai per sinistra 4 meno sudosso e al muretto ritarda sinistra 3 meno meno in destra 3 meno meno lunga scende al muro sinistra 3 meno meno vai e al muretto sinistra 2 chiude piazzale sinistra 2 chiude piazzale vai che facciamo un tempo in destra 2 bravo zio vai in destra 2 in sinistra 2 lunga tieni in destra 3 meno lunga lunga chiude poco in fondo vai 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 che facciamo il tempo vai vai sinistra 3 meno 30 fatto bene è abbassato sono sicura sono sicurissima bravo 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 come mi gasi quando guidi così come mi gasi quanto? ma abbiamo abbassato noi? grazie a tutti grazie a tutti Grazie.